Nick Kyrgios è risultato positivo alla cocaina, una notizia sconvolgente per il mondo del tennis, ma che fa molto riflettere e adesso vi spiegherò il mio pensiero al riguardo. Prima di entrare nel merito del discorso, vi ricordo, qualora avesse piacere nel seguire i miei video, di iscrivervi al mio canale YouTube, Daniele Forsinetti. Allora, come dicevo, il tennista australiano è risultato positivo alla cocaina, niente di meno. Ad annunciarlo è stato lui stesso, facendo mea culpa e ammettendo di aver sbagliato. Si trattava, a detta sua, di un momento di debolezza in cui avrebbe assunto queste sostanze ovviamente vietate. Su questo, innanzitutto, dobbiamo dire che per un atleta è qualcosa di abbastanza clamoroso, perché sono pochi i casi in cui un atleta risulta positivo alla cocaina, ma c'era stato proprio qualche settimana fa il caso di Christian Volpato, che in Australia era risultato positivo a quelle sostanze, ma poi tornato in Italia invece non è il risultato più positivo, e tant'è che ha anche giocato in Coppa Italia segnato. Ma il discorso non riguarda tanto la positività in sé alla cocaina di Nick Kyrgios, ma più che altro il contorno che si è venuto a creare al tennista australiano e soprattutto quello che lui l'anno scorso aveva creato attorno a Yannick Sinner, un clima ostile nei confronti dell'Alto Atesino che, ricordiamolo, era risultato positivo al Clostebol, una sostanza contenuta in una sorta di pomata, di crema, che però aveva assunto non lui stesso direttamente, ma il suo fisioterapista, quindi Sinner era entrato in contatto con quella sostanza in maniera indiretta e infatti era stata concordata tra Sinner e la VADA una sospensione di 3 mesi anziché una squalifica di 1 o 2 anni, la soluzione migliore per tutti, visto che Sinner di fatto magari poteva far più attenzione lui con il suo team, ma fondamentalmente non ha commesso nulla di illegale, se andiamo ad analizzare il caso, un caso che ovviamente ha fatto discutere non solo il mondo del tennis, ma tutto il mondo dello sport, perché come Sinner ce ne sono stati molto simili di casi che però sono stati trattati diversamente. Questo va detto e sottolineato, con squalifiche molto più lunghe, anzi vere e proprie squalifiche più lunghe, anziché una sospensione di 3 mesi. Il problema sta però nelle dichiarazioni fatte da Kyrgios, che è stato sempre il principale oppositore di Sinner, il principale antagonista del numero uno del mondo in questa vicenda, andando ogni volta a ribadire una sorta di disparità di trattamento tra i vari tennisti, tra i vari atleti, a seconda dei casi, che per carità, ripeto, c'è stata in un certo senso, andando ad analizzare i vari casi simili a quello di Sinner, però la campagna di Kyrgios contro quest'ultimo io credo che sia stata veramente esagerata e spropositata, tant'è che sembrava essere diventato il paladino della giustizia Kyrgios, il principale difensore della pulizia nello sport, che deve esserci assolutamente, ma quelle parole pronunciate da Kyrgios, che sappiamo tutti comunque essere stato sempre un tennista e una personalità molto sopra le righe per diversi motivi, sia nel campo da tennis sia fuori, stonavano un po'. E adesso, a distanza di un anno, con la notizia che Kyrgios, proprio lui, è risultato positivo alla cocaina, diciamo che si va un po' ad allargare il discorso, perché allora io non sono né contento né felice né soddisfatto di leggere questa notizia, parliamoci chiaramente, perché a me dispiace umanamente per quanto accaduto, perché credo veramente che sia trattato di un momento di debolezza e di un momento difficile per Kyrgios a livello sportivo e soprattutto a livello personale, quindi non posso essere felice della notizia, però se poi andiamo ad analizzare il tutto nel contesto corretto, io credo che Kyrgios, che prima si era issato come moralista della situazione, è andato a fare la morale a Sinner e a tutto il suo team per quanto accaduto, che ripeto era una roba molto meno grave rispetto a quella che ha commesso lui, credo che adesso questa morale non la faccia più. Anzi, un po' se l'è fatta da solo nel comunicato che ha emesso annunciando la sua positività, perché comunque si sente deluso da se stesso, ha detto tante belle parole corrette, come parzialmente corrette lo erano state anche quelle di un anno fa. Il problema, come ho già detto, è che la morale alla fine la va a fare sempre colui che
probabilmente è messo peggio degli altri, soltanto che in quel momento specifico Kyrgios non aveva nessun caso particolare, nessuna situazione particolare, almeno alla luce del sole. Sinner in un momento di difficoltà ha trovato il sostegno da parte di alcuni, poi Djokovic è sempre stato un po' con una posizione al limite, borderline, secondo me è la posizione più corretta, perché ha preso le distanze sia da Kyrgios, in un certo senso, da quelle dichiarazioni, ma allo stesso tempo non è che si sia schierato al fianco di Sinner a difendere la spada tratta. Ha sempre mantenuto una linea che a me alla fine è piaciuta perché è stata coerente ed è stata molto molto accettabile. Kyrgios invece è stato il primo a puntare il dito. Adesso chiaramente noi sappiamo tutti quale sarà la reazione di Sinner. A Sinner non interessa nulla, anzi secondo me Sinner potrebbe anche, non credo un post pubblico, ma sarebbe anche capace di scrivere a Kyrgios per una sorta di messaggio consolatorio, una sorta di sprone, una pacca sulla spalla che per quanto accaduto e per quanto fatto da Kyrgios nei confronti di Sinner neanche meriterebbe onestamente l'australiano. Però sicuramente non arriverà un attacco frontale da Sinner, perché Sinner è fatto in una maniera diversa, Sinner ha completamente un altro stile, completamente un'altra classe. A lui non interessa finire in queste vicende. Io ovviamente da giornalista devo commentare e devo esprimere il mio pensiero a riguardo, quindi mi viene naturale questo accostamento. Appena ho letto la notizia mi è venuto naturale pensare alle parole che aveva pronunciato Kyrgios nella situazione di Sinner. È logico. Poi ovviamente a livello umano è una situazione che è delicata e va trattata sempre con rispetto e con le giuste accortezze. Al momento Kyrgios è stato sospeso, vedremo quanto sarà lunga questa sospensione e quali saranno le conseguenze del caso. Sta di fatto che alla fine questo è un caso che dimostra perfettamente come quando ad essere in difficoltà è qualcun altro, non bisogna andare a sparare sulla Croce Rossa e ad infierire su quella persona, gettando benzina sul fuoco continuamente, perché un conto è esprimere una propria opinione e Kyrgios avrebbe anche potuto farlo, avrebbe anche potuto esprimere il suo pensiero, per carità. Il fatto è che Kyrgios l'ha ribadito più volte, ogni volta ha lanciato molte frecciatine, anche quando si trattava magari di avere una finale, che so, tra Sinner e Alcaraz, o comunque una sfida tra Sinner e qualche altro tennista, mettendosi contro Sinner, sempre per quel caso, che alla fine il riferimento era sempre al caso Clostebol. Quindi Kyrgios è andato un po' oltre i limiti con Sinner e adesso, ironia della sorte, il karma ha voluto che fosse lui a fare uno scivolone clamoroso che a quanto pare, da quello che ha scritto, sembrerebbe essere stato frutto di qualcosa di gesto comunque volontario a quanto pare, perché ha ammesso di aver sbagliato, ha ammesso l'errore, quindi io immagino che l'abbia assunta consapevolmente. Ecco, non credo che sia stato, per capirci, per intenderci, un caso come Sinner che il contatto con la sostanza ce l'ha avuto semplicemente per contaminazione in maniera indiretta. Penso che la situazione di Kyrgios sia molto diversa, completamente diversa, un caso sicuramente più grave che seguiremo poi nel corso delle prossime settimane e dei prossimi mesi per capire quali saranno effettivamente le evoluzioni. Fatto sta che ora come ora Kyrgios non può ergersi più a moralista, moralizzatore, non può più andare a fare la morale a Sinner. Spero che questa notizia, questa sua positività alla cocaina, ponga definitivamente fine alla querelle tra Kyrgios e Sinner. Per oggi è tutto, vi do appuntamento alla prossima puntata di Forcinet. Ciao a tutti.